Amici del Trivignole, bentornati a Non è mai massatati per imparare dialetto. Ancora vi parlo dei modi di dire, ma più che altro modi di nar. Allora, nar a menacul, andare a menaculo, cioè discendere da un'erta strisciando sul sedere. Non so se prendo l'idea. Torse l'onda, prendere l'onda, prendere la rincorsa, che è uguale a ciappar l'anda. Cioè, tipica la frase la ciapananda, cioè la ciapanandazzo, più che la rincorsa. Nar a palpon, andare a palponi, cioè a tastoni, brancolando nel buio. Nar a svoltolon, andare a rotoli, può essere ridotto a nar a volt, ha il significato di cadere ma anche di fallire. Nar a tombolon, andare a ruzzoloni, nel senso di rovesciarsi, rotolare. In questo contesto equivale a fare una tombola e al modo di dire seguente, nar a rudolon, andare a ruzzoloni, come nar a schiramele, andare a capitomboli, nel senso di cadere. Si dice anche far una schiramela. Nar alla rugolana, andare rotolando, ma anche andare a rotoli. Narzo en culon, andar giù di culo, dà bene l'idea di un modo di cadere. Nar dei peien su, andare con i piedi all'insù, cioè fare un capitombolo. Nar a scabezzon, cioè andare attraverso scorciatoie, richiama la simpatica espressione scavezzare la strada, tagliare la strada, nel senso di accorciarla attraverso scorciatoie. Nar alla pitoca, andare pitoccando, ossia chiedendo alla questa, accattando. Nar a spazzon, andare a spasso, ma è un po' più che andare a spasso, indica l'andare bighellonando, a zonzo, spensieratamente. Si usa anche, ma con meno frequenza, nar a spazzoldant. Nar alla trebisonda, andare senza controllo. È il tipico modo di procedere barcollando, magari per aver bevuto troppo, ma non solo. Si usa anche la forma nar de trebisonda, nar all'altre bisonda, invece è una forma esagerata. Nar delironiero, nar andare barcollando. Ciappare en troz, prendere un sentiero, ma la frase si usa con il senso di pigliare l'andazzo. Sbarà for dan canon, sparato da un cannone, cioè di corsa, trafelato, a precipizio. Nar a cul battu, andare a culo battuto, cioè sprombattuto, battendo il culo sulla sella, cioè chi la mezza dei cavalli, insomma. Nar via con la coda tra le gambe, andare via con la coda tra le gambe, andarsene in tutta fretta, particolarmente dopo essersi presi un'umiliazione o una batosta. Ciappar l'us, prendere l'uscio nel senso di andarsene in tutta fretta senza pensarci due volte. Ciappar su le strazze e nar, prendere gli stracci e andare. Si usa quando una partenza risulta piuttosto improvvisa, brusca, non preannunciata o semplicemente per dire che quasi in modo rassegnato ci si è risolti ad andarsene. Ciappar su le strazze e nar. Tor su il due de coppe e nar, prendere il due di coppe e andarsene. La frase prende a prestito una carta da gioco di poco valore, si usa per dire che è preferibile andarsene per non avere guai. Camminar sugli ovi, camminare sulle uova, cioè con grande prudenza. Si dice anche a proposito di un modo di procedere negli affari. Camminar sulle ucce, camminare sugli aghi, ossia camminare a piccoli passi leggermente. Nar col cavallo di San Francesco, andare con il cavallo di San Francesco, cioè a piedi. Nar a peoti, andare a piedini, ossia andare come col cavallo di San Francesco a piedi. Nar de olio, andare di olio, cioè camminare in fretta, scorrere agevolmente come l'olio. Nar de saom, andare di sapone, cioè benissimo, senza alcuna difficoltà. Nar a strozzegon, andare a strasciconi, nel senso di trascinarsi. Il modo di dire è riferito ad una persona che strascica le gambe per stanchezza eccessiva o per l'età avanzata o per malattia.
Nar ascarmenon, andare disordinatamente, cioè la rinfusa in modo decisamente sparpagliato. Nar aremengon, andare per il mondo, ossia andare in giro senza fissa dimora, qua e là, come viene. Nar de seda, andare a gonfie vele. Seda è ovviamente la seta. Si può usare anche nar for de seda. In entrambi i casi la frase può essere impiegata in modo ironico, per dire il contrario, anche riferendosi metaforicamente a particolari situazioni. Nar scorlandon, andare con le mani a penzoloni, nel senso di andare bighellonando, come nell'espressione nar con le man scorlando, che può essere usata anche per indicare l'andare a mani vuote da qualcuno. Alla prossima.